5, 4, 3, 2, 1, vai, destra e sinistra 6 rotta, 30, destra 4 sporca taglia, 4 sporca taglia, attenzione ruoto sinistra 2, per stop sinistra 2, gira lunga, in, tornante destro, scivola, destra 4, subito tornante sinistro, scivola staccata, 50, chicane entra sinistra, per sinistra 3 rotta, 30, destra 3 meno, sporca taglia, in, sinistra 2, e destra 2 sporca, e sinistra 2 sporca, 2 sporca, e destra piena taglia, alla balla tornante sinistro, 80, destra piena, in stop, tornante destro, per destra piena, alla staccionata, sinistra 6, diventa sinistra 2, e destra 2, e sinistra 2, gira, e sinistra 6 rotta, 30, destra 4 sporca, taglia, sporca taglia, attenzione ruoto sinistra 2, più, per stop sinistra 2, gira lunga, in, tornante destro, scivola, destra 4, subito tornante sinistro, scivola la staccata, 50, chicane entra sinistra, occhio eh, per sinistra 3 rotta, 30, destra 3 meno, taglia sporca, in, sinistra 2, in, sinistra 2, e destra 2 sporca, e sinistra 2 sporca, sinistra 2 sporca, e destra piena, alla balla, tornante sinistro, per comando dopo non farti riprendere, vuoi, 80, destra piena, in, stop, tornante destro, per, destra piena, alla staccionata sinistra 6, diventa sinistra 2, e destra 2, e sinistra 2, gira, e sinistra 6 rotta, 30, destra 4 sporca, taglia, attenzione, all'uoto sinistra 2, più, sinistra 2, più, per, sinistra 2, stop, sinistra 2 lunga, in, tornante destro, scivola, destra, scivola, destra 4, subito tornante sinistro, scivola la staccata questa, adesso c'è il pezzo di discesa eh, 50, tornante destro, scivola, sinistra 4, 30, tornante sinistro, destra 3, chiude 2, lunga, doppia, scivola, lunga, doppia, scivola, per, attenzione, sinistra 2, gira molto, scivola, 2, gira molto, scivola, apre 3, per, sinistra 2, e destra 2, media, e destra 2, media, per, imposta sinistra 3, subito tornante destro, scivola, 30, sinistra 3 sporca, e, 3 sporca, e destra 4, per, imposta sinistra 3, più, rotta, 3 più, rotta, in, sinistra 3, sporca, 3 sporca, diventa tornante sinistro, scivola, diventa tornante sinistro, scivola, 50, sconnessi, sinistra 2, più, lunga, doppia, scivola, 50, destra 2, gira, destra 2, gira, 50, destra 2, no, scivola molto questa, 30, destra 3, sconnesso, in, stai stacca prima, sinistra 3, diventa 2, scivola molto, 30, sinistra 4, 30, destra 2, più, 2, più, e, sinistra 3, per, destra 4, occhio, al rail, sinistra 4, stai sotto, attenzione, stacca prima, tornante sinistro, scivola, bravo, per, tornante destro, rotto, sporco, occhio, pacca, bravo, in sinistra, piena rotta, piena rotta, 30, tornante destro, rotto, sporco, 50, destra 3, sporca, 30, subito, tornante sinistro, rotto, per, tornante destro, scivola, accenno sinistro, destra 6, e sinistra 6, stop, alla casa, destra 2, più, 2, più, e, sinistra 2, più, c'è il sinistra 2, più, qua, 30, destra 3, più, all'albero, stop, destra 2, gira, sale, scivola, apre 3, e, sinistra, piena rotta, alla stazionata, sinistra 3, 30, sinistra 2, 50, destra 6, stop, chiude 3, doppia, chiude 3, doppia, 100, sconnessi, stop, destra 3, meno, stop, destra 3, meno, apre 6, rotta, 30, destra 2, gira, 30, destra 2, gira, 50, sinistra 2, gira, 2, gira, 30, destra 6, subito, tornante sinistro, 50, tornante destro, per, sinistra 3, subito, tornante sinistro, per, destra 2, lunga gira, 2, lunga gira, occhio alla discesa qua, eh, all'u8, destra 4, e, sinistra 6, taglia, rotta, all'u8, destra 5, stai sotto, 30, tornante destro, sinistra scivola, e, destra 3, rotta, accenno destro, stop, scivola, sinistra 4, subito, tornante sinistro, pallo bene, pulito, ci arrivi, 50, 50, giù, giù!